Le due bare, una accanto all'altra, in prima fila i parenti e gli amici, una chiesa, quella di San Giovanni Gemini, stracolma per dare l'ultimo saluto ad Angelina Reina, 71 anni, e alla figlia Concetta Traina, 27 anni, laureata in filosofia, ma nel frattempo si arrangiava come babysitter. Due vite stroncate dalla furia omicida di Mirko Lena, 27 anni, che poi si è impiccato. La tragedia si è consumata nella notte tra mercoledì e giovedì nell'abitazione delle due donne in via Leopardi, nella zona Sacramento, nel pieno centro di San Giovanni Gemini. Oggi vorrei parlare un po' con voi, sì, proprio con voi due che siete rinchiusi in una bara. Certamente non per vostro volere. Torniamo alle esequie celebrate dall'arciprete Don Luca Restivo, un'omelia toccante, ha toccato vari tasti. Ho voluto cogliere l'occasione in questa gravissima tragedia di Angelina Concetta, richiamando ai nostri doveri, non solo cristiani ma anche doveri civili, quello di interessarci del bene degli altri. Come si può leggere, se si può leggere, questa tragedia sotto l'occhio della fede e sotto l'occhio sociale? Da un punto di vista di fede e spirituale è un gesto condannabile in tutti i sensi, l'ho detto nei miei passaggi durante l'omelia, abbiamo condannato questo gesto, non condanniamo il peccatore, lo affidiamo alla misericordia di Dio perché poi sarà Dio a giudicarlo e non noi uomini. E da un punto di vista ecclesiale è anche un momento di grande sosta, di riflessione, di silenzio per capire noi cristiani dove stiamo andando, che percorsi vogliamo fare di testimonianza alla vita, di cittadinanza attiva. Si è rivolto anche ai sangiovannesi, soprattutto alle famiglie, ai genitori. La responsabilità non ce l'hanno solamente i ragazzi e giovani, e molta responsabilità ce l'hanno gli adulti che riempiono le tasche e ci svuotano il cervello, quindi ho voluto dire ai genitori: riempiteli le teste dei loro figli di sogni e non solamente di soldi per uscire il sabato sera o per fare altro. Che persone erano Concetta e Angelina? Ho conosciuto particolarmente Angelina, che veniva ogni giorno a messa alla Madonna di Fatima, una donna semplice, anziana, umile, molto pacata, che veniva a messa e faceva il suo cammino di fede. Purtroppo non ho avuto modo di conoscere invece Concetta. Invece Mirko? Mirko neanche, non l'ho anche conosciuto perché non frequentavano la comunità. Domani è il funerale di Mirko. Domani è il funerale di Mirko e lì chiederemo al Signore tanta misericordia per il suo gesto. Al rito funebre presente anche l'amministrazione comunale con in testa il sindaco Carmelo Panepinto che ha oggi in occasione dei funerali proclamato il lutto cittadino. Durante le esequie infatti i negozi qui a San Giovanni Gemini hanno abbassato le saracinesche. Al termine della messa Panepinto ha detto: è una ferita aperta per la comunità che va ricucita. Dai, 4